Sì, è meglio per la respirazione. Sì, è meglio per la respirazione. No, no, d'accordo, d'accordo, d'accordo Perfetto, l'asso il dicevo? Sì, quindi a casa ce l'ho state andedegeni spettatori scrivetelo il compagno Under… and under there and under there. Tutti noi siamo 16 stiamo presi farsi d'odore, c'è spiguglia, c'è. No, facciamo un po' e ci sbagliamo. No, siamo 16, siamo inanzane a fare un bellissimo video, tutto a scorrere, ecco. Ok, quindi sanguccio tu metti in modo. Va beh. Sparagli la musica a manetta. Dopo c'è lui, fai il gradasso con me, ma dopo c'è lui. Andiamo in inglese di 40. In inglese di 40 è perfetto, mi chavo rubavo l'inglese. This is a beautiful Christmas, this is a beautiful Christmas. No, no, è il trì. Sì, hai qualcosa di verrà. This is a beautiful Christmas. This is a beautiful Christmas. And under there and under a beautiful day. Christmas under the Christmas tree. I'm a beautiful... Ok, vai cazzo. Ok, vai cazzo... Stai vincendo, deve stai anzi, ha passato a brillo 100. Se una cosa di un zado, io non canto, non canto. E così non faccio... ...un personaggio... expensive. This is a beautiful Christmas. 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 Alla fine devi essere un po' più dolce possibile, più smirato possibile, so che non è tua prerogativa Sunder the Christmas tree, heaven's beautiful! Non sento un cazzo! Vabbè è una prova di volumi questa Non ti preoccupare Non ti preoccupare Adesso ti la puoi spavare fuori Vai vai! Anche a terra Ti mette quello di inglese mio Ci sei? Si vai! Con gli occhiati che sei proprio inglese Anche queste da parocci in questo Vai, è il tuo John È il tuo John È il tuo John, vai Così li attacchi meglio Poi quando li attacchi a tecchio sai da Non non spende so much time Pinkie delt, sunflower gloves There's no yet in town We'll come back to you The smile that brings the heart up full of joy We'll come back to you And over you The mess of town E il tuo John A beautiful day This is a beautiful Christmas This is a beautiful Christmas This is a beautiful Christmas Under the Christmas tree And it's a beautiful day Ehi!